Oh, ma quale luce irrompe da quella finestra la sole? Essa è Loriette e Giulietta il sole, sorgi dal sole e uccidi l'invidiosa luna già malata e livida di rabbia perché tu, sua ancella, sei tanto più luminosa di lei non servirla, se essa ti invidia la sua veste virginale ed un colore verde, scialpo, che piace solo agli stupidi getta la via ma è la mia dama, è il mio amore se solo sapesse di esserlo parla, eppure non dice nulla, come accade hai il suo sguardo a parlare per lei e a lui io risponderò no, sono troppo opace non è a me che parla due delle più belle stelle del cielo devono essere state attirate altrove e hanno pregato gli occhi di lei di scintillare nelle loro orbite durante la loro assenza e se davvero gli occhi di lei, gli occhi del suo volto fossero stelle tanto splendore farebbe scomparire le altre stelle come la luce del giorno fa scomparire la luce di una lampada in cielo i suoi occhi brillerebbero tanto che gli uccelli si metterebbero a cantare credendo che non fosse più notte la luce di lei Grazie a tutti